Si ci aspetta queste nuove nomine dei manager, c'è molta attesa, diciamo, da parte di questo. Che tipo di indicazioni ci può dare in merito? Quali saranno le scelte che farà l'assessorato, un po' il governo? Sicuramente io non conosco l'elenco definitivo, non l'ho chiesto, però credo e sono certa che l'assessore avrà come obiettivo quello delle capacità dei manager e quindi ognuno deve essere una risorsa per ogni ASP e per ogni azienda sanitaria. In commissione non è arrivato nulla, noi invece in commissione avremo la prossima settimana l'assessore per il riordino del SEOS 118 per capire quali saranno le direttive, come si organizzerà una struttura che è anche al centro di quella che è l'emergenza-urgenza dell'isola. Le lamentele che erano sorte all'inizio durante la presentazione del piano sanitario sono rientrate, alla fine la provincia di Agrigento è riuscita a far quadrare i conti? Sì, io l'ho già detto prima, non mi pare che ci siano state penalizzazioni, la rete ospedaliera ha tenuto conto delle esigenze del territorio, della rete anche viaria che abbiamo e quindi come unità operative complesse e come unità operative semplici ci siamo. Io oggi visiterò anche il reparto di unità di terapia intensiva neonatale perché su questo si era detto che non era, aveva perso l'unità complessa, cosa che non è assolutamente vero, anzi l'abbiamo data alla neonatale proprio per questo motivo. Oggi l'andrò a visitare, mi dicono tutti che deve essere molto bella, ma mi è capitato di visitare parecchi reparti dell'ospedale di Agrigento e sono veramente dei fiori all'occhiello della sanità regionale siciliana.